Io sogno la menza, ce l'hai ancora le mie cose? Tu vedresti dopo c'è l'arenza? Fammi nel punto di cosa tu, non mi è umida adesso. Oh! C'è un amico che aveva un capito buono, può essere che la tua moglie ci piace. Gietto, ma non è altro che abbiamo solo di pagare il capito? No, l'idola va a regalare. Non so come ringraziare. Gietto, si è piaci se mi muochi. Gietto, a morire! Sto figlio di putana, non c'è in casa. Aspetta, aspetta. Minchia, ma cacchiavola assa. Non credo che s'arraccia. Amonini. E Vito, Amonini. Un amico, Vito, Amonini. Casa dell'amico Tom? Sì, scelto. Stanno un po' l'azzo di ricchi, eh? Un'idea meglio. Vito, dammi la mano, eh? Sì, stanno un po' l'azzo di ricchi, eh? Sì, stanno un po' l'azzo di ricchi, eh? Sì, stanno un po' l'azzo di ricchi, eh? Sì, stanno un po' l'azzo di ricchi. Sì, stanno un po' l'azzo di ricchi, eh? Vito, avevole ricchi? Vito, non c'è mai. Grazie. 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 Grazie.